Fino a Fino a Fino a Fino a Due volte Due volte Due volte Due volte Fatto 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 Vero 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 Di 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 Orso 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 Presente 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 Le Pratic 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 due volte fatto fatto vero vero accanto accanto di orso orso ghiaccio ghiaccio presente presente pratica pratica piacere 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 bottiglia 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 latte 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 carne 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 spazzola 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 sopra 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 moneta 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 alcuni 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 bel se c piacere piacere bottiglia bottiglia latte latte carne carne spazzola spazzola sopra moneta moneta alcuni alcuni bianca bianca pesante pesante ciotola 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 centro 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 volare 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 pantaloni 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 centinaio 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 battere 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 sia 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 campo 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 do iu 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 io ciotola ciotola centro centro volare volare pantaloni pantaloni centinaio centinaio battere battere zia campo campo donna donna io io debole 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 pure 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 piazza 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 maglione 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 bagno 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 chiesa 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 orologio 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 in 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 stanco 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 bagnato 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 Piazza Maglione Maglione Bagno Bagno Chiesa Chiesa Orologio Orologio In In Stanco Stanco Bagnato Bagnato Lungo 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 Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Parlare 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 Collo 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 Una volta una volta domani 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 scorso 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 uva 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 disegnare come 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 lungo azienda agricola azienda agricola parlare collo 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 una volta una volta una volta una volta una volta domani disegnare come scrivania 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 al di sopra di al di sopra di al di sopra di guarda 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 davanti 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 sotto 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 cura cura quando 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 condurre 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 correre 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 diventare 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 scrivania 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 al di sopra di al di sopra di guarda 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 davanti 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 sotto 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 cura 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 quando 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 condurre condurre correre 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 diventare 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 gusto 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 esempio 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 Olio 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 Aria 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 Formaggio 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 Adesso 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 Burro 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 Parete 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 Nascondere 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 Gusto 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 Esempio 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 Aria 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 Parete Parete Nascondere Nascondere Rotolo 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 Con Bicicletta Bicicletta Giocattolo Giocattolo Scrivi Scrivi Ascolta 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 Gruppo Gruppo Fragola Fragola Sud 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 Tè Tè Con Con Bicicletta Bicicletta Giocattolo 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 molti molti scrivi ascolta ascolta gruppo gruppo fragola fragola sud sud patata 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 meravigliarsi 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 lieto catturare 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 albero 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 divertimento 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 stufa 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 pecora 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 gatto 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 benvenuto patata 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 meravigliarsi meravigliarsi lieto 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 catturare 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 albero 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 divertitato esian divertimento divertimento main bapa administration stufa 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 r endeavors Pecora Gatto Gatto Benvenuto Benvenuto Fine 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 Pagmimento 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 Orecchio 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 Trascorrere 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 abbastanza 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 alto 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 passaggio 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 dipingere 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 cerchio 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 grande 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 fine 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 pavimento pavimento orecchio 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 trascorrere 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 abbastanza abbastanza alto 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 passaggio passaggio dipingere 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 cerchio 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 grande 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 chitarra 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 stella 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 bambola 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 occupato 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 pioggia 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 contare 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 Calcio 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 Ragazza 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 Riposo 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 Silenzioso Silenzioso Chitarra Chitarra Stella Stella Bambola Bambola Occupato Occupato Pioggia Pioggia Contare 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 Calcio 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 Ragazza Ragazza Riposo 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 Silenzioso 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 Imparare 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 Rumore. Mezzo. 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 Difficile. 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 Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. I soldi. I soldi. I soldi. Povero. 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 Gamba. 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 Bastone. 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 Imparare. Imparare. Rumore. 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 Escursioni. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Dietro a. Dietro a. I soldi I soldi Povero Povero Gamba Gamba Bastone Bastone Ripetere Età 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 Ridere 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 Banca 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 Riempire Motore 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 Turno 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 Lontano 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 Figlio Figlio Fermare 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 Ripetere Ripetere Età Età Ridere Ridere Banca Riempire Motore Turno Turno Lontano Lontano Figlio Figlio Fermare Fermare Potrebbe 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 Lui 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 Perdona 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 Pane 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 Sorella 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 Campana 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 Incontrare Incontrare Portare Incontrare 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 Boca Bocca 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 Tavolo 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 Pollo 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 Potrebbe Potrebbe Lui Lui Perdono Perdono Pane Pane Sorella Sorella Campana Campana Incontrare Incontrare Bocca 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 Tavolo Tavolo Pollo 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 Pensare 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 Dio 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 Dispessore Dispessore. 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 Piano. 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 Mattina. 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 Est. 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 Piangere. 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 Genitore. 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 Penna. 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 Aspettare. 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 Pensare. Pensare. Dio. Dio. Dispessore. Dispessore. Piano. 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 Est. Piangere. Piangere. Genitore. Genitore. Penna. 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 Aspettare. Aspettare. Scatola. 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 Colore. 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 Allunno. all'uno e e e e stazione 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 paio giallo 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 carta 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 verdura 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 scatola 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 colore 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 all'uno all'uno e e e stazione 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 gonna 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 e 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 festa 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 sicuro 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 tasca tasca Tasca. Tasca. Maiale. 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 Eccellente. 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 Barca. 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 Pastello. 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 Cugino. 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 Spiacente. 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 Bellissimo. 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 Festa. Festa. Sicuro. Sicuro. Tasca. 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 Maiale. Maiale. Eccellente. Eccellente. Barca. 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 Bellissimo. Bellissimo. Destra. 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 Nero. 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 Scemo. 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 Pezzo. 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 Fissare. Fissare. Fezzare. Fezzare. Fissare. sporco cavallo cavallo grigio vivere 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 tubo tubo destra destra nero nero scemo scemo pezzo pezzo fissare fissare sporco cavallo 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 tubo tubo assetato assetato banana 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 ritorno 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 qualunque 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 lezione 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 milione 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 angolo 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 perché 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 dente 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 assetato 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 banana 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 ritorno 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 qualunque qualunque lezione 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 milione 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 angolo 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 perché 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 dente dente stretto stretto sorpresa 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 presto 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 infermiera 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 Compleanno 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 Ottenere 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 Pasto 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 Leone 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 Bisogno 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 Metropolitana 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 Pace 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 Sorpresa Sorpresa Presto Presto Infermiera Infermiera Compleanno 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 Leone Bisogno Metropolitana Metropolitana Pace Amore Hanyadhara Opportunita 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 Portare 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 Colpire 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 Tempo Meteorologico Gesso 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 Triste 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 Bandiera Bandiera Piatto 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 Tempo meteorologico Gesso Triste Bandiera Bandiera Piatto Piatto Taglia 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 Oggi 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 Matita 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 Dormire? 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 Dormire Piccolo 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 Labro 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 Nota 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 Tome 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 Oggi Matita Matita Dormire Dormire Piccolo Piccolo Labbro Labbro Nota Nota Come Come Data Data Pomeriggio Pomeriggio Presto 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 Forma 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 Stampare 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 Vestito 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 Pilota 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 Permet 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 Permettere. Ricorda. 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 Pagare. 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 Gettare. Gettare. Presto. Presto. Forma. Forma. Stampare. Stampare. Indirizzo. Indirizzo. Vestito. Vestito. Pilota. Pilota. Permettere. Permettere. Ricorda. Ricorda. Pagare. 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 classe giorno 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 sedersi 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 oro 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 godere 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 morire morire inchiostro inchiostro vicino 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 porta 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 zucchero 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 sedersi sedersi oro luna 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 fortunato nel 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 arrivo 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 prendere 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 addio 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 corto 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 mano mano numero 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 luna luna servizio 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 fortunato fortunato nel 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 Arrivo. Arrivo. Prendere. Prendere. Addio. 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 Corto. Corto. Mano. Mano. Numero. Numero. Camera. Camera. Caminare. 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 Luce. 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 Terra. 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 Specchio. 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 Memorizzare Regina Scalata Viaggio Viaggio Giungla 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 Camera Camera Camminare Camminare Luce Terra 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 Specchio Specchio Memorizzare Memorizzare Regina repertoire tagli regina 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 giungla tenda conoscere conoscere corpo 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 aderire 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 nastro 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 pranzo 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 polizia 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 sillabare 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 arrendere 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 tenda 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 conoscere conoscere corpo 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 aderire aderire nastro natro pranzo pranzo polizia sillabare arrendere dovere veloce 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 perno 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 per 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 parola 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 pesce pesce fumo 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 dolce dolce suono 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 veloce veloce perno per per Per, parola, parola, pesce, pesce, fumo, fumo, aiuto. Aiuto, dolce, dolce, vuoto, vuoto, suono, suono. Nonna. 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 Atto. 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 Copia. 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 Chiamata. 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 Titto. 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 Tiene. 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 magro righello righello cibo maniglia maniglia nonna atto copia chiamata tetto tetto tenere tenere magro magro righello righello cibo cibo maniglia maniglia biblioteca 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 sfinire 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 treno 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 razzo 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 pieno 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 piace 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 vendere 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 nube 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 lento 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 televisione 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 biblioteca biblioteca finire finire treno treno razzo razzo pieno pieno piace vendere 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 nube nube lento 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 televisione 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 nave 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 insieme insiem insieme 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 Linea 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 Tavola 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 Squadra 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 Rocce Rocce Roccia Roccia Mostrare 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 O O O O Erba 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 Fare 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 Nave Nave Insieme Insieme Linea Linea Tavola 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 Squadra Squadra Roccia Roccia Mostrare Mostrare O O Erba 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 F Fare Fare pera spazio spazio risposta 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 sole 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 buco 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 mossa mossa cassetta cassetta arancia arancia pericoloso pericoloso pera pera spazio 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 risposta risposta mossa sole sole Mossa. Cassetta. Cassetta. Arancia. Arancia. Pericoloso. Pericoloso. Molto. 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 Superiore. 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 Lato. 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 Abiti. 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 Insegnare. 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 Settimana. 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 Insegnare. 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 Tra, insalata, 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 insalata. Francobollo Molto Superiore Lato Lato Abiti Abiti Insegnare Insegnare Settimana Settimana Inviare Inviare Tra, tra, insalata, insalata, insalata. Francobollo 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 Piede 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 Umela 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 Luminosa? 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 Pietra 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 Soffitto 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 Bene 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 Rompere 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 Introdurre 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 Piede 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 Scimmia Scimmia Mela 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 Grido Grido Luminosa? Pieda Luminosa? Luminosa Luminosa? Piedra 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 Soffitto Soffitto Bene Bene. Rompere. Rompere. Introdurre. Introdurre. Foglia. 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 Freddo. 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 Modificare. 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 A. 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 Violino. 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 Dritto. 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 Spiagge. Spiagge. Spiaggia. Spiaggia. Costruire. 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 Via. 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 Cucinare. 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 Foglia. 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 Freddo. Foglia. Freddo. Modificare. Modificare. A A Violino Violino Dritto Dritto Spiaggia Costruire Costruire Via Via Cucinare Su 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 Frutta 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 Forte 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 Telefono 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 Provare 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 Indossare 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 Gruppo Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Sorriso, sorridere Naso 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 Interruttore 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 Su Su Frutta Frutta Forte Forte Telefono Telefono Provare Provare Indossare Indossare Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Naso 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 Interruttore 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 Vedere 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 Esercizio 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 Attraversare A Traversare Attraversare Attraversare Palloncino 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 Villaggio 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 Pulito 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Stesso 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 Grasso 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 Esercizio Esercizio Camicia Camicia Attraversare Attraversare Palloncino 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 Villaggio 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 Pulito Pulito Palloncino In profondità In profondità stesso stesso grasso grasso appena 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 libro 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 avere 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 madre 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 hanno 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 bambino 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 sentire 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 tazza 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 negozio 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 città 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 Appena Appena Libro Libro Avere Avere Madre Madre Hanno Hanno Bambino Bambino Sentire Sentire Tazza Tazza Negozio Negozio Città Città Venire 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 Leggere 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 Cielo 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 argento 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 basso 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile manifesto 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 ombrello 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 bacchette venire venire leggere cielo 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 argento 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 basso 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato tubo flessibile tubo flessibile ombrello manifesto manifesto ombrello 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 bacchette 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 pianta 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 prima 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 facile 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 Seguire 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 Vacanza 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 Film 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 Sedia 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 Fresco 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 Estate Estate Odore Odore Pianta Pianta Prima Prima Facile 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 Seguire Seguire Vacana Vac recognizable Vaclav Vaclav fresco estate odore pronto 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 sinistra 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 dimenticare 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 Deve. Lavaggio. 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 Morbido. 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 Grazie. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Ora. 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 Radio. Radio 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 Pronto Pronto Sinistra Sinistra Dimenticare Dimenticare Deve Deve Lavaggio Lavaggio Morbido Morbido Grazie Grazie Il giro Il giro Ora Ora Radio Radio Medico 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 Collina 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Le scale Le scale Diario Uovo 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 X Questo questo mille lavoro conservare modo modo medico collina le scale uovo questo questo mille mille lavoro lavoro conservare conservare modo modo padre padre telecamera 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 ferro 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 scarpe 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 Disco Odiare Dire Svegliare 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 Cestino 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 Foglio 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 Crema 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 Telecamera Telecamera Guerra Scarpa Scarpa Disco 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 Odiare Odiare Dire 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 Svegliare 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 Vapore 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 Pagina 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 Capo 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 dare Lettera, lettera, studia, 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 giù, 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 raccogliere, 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 a partire dal A partire dal A partire dal Figlia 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 Vapore Vapore Pagina Pagina Capo Capo Dare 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 Lettera Lettera Studia Studia Giù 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 Raccogliere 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 A partire dal A partire dal A partire dal Figlia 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 Giù Giù Giro Giro Saltare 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 Non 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 Macy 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 Leigh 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 Sapone Sapone. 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 Inizio. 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 Fretta. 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 Parco. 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 Fino. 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 Giro. Giro. Saltare. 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 Non. Non. Mese. Mese. Lei. Lei. Sapone. Sapone. Inizio. Min'e. Inizio. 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 Fino Solito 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Uccidere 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Candela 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 Aperto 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 Notizia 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 Sì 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 Impostato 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 Sbagliato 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 Solito Solito In ritardo In ritardo Uccidere Uccidere Che cosa? Che cosa? Candela Candela Aperto Aperto Notizia Notizia Si Si Impostato Impostato Sbagliato Sbagliato Sala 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 Spingere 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 Giusto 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 Viso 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 Ero Aro Aro Sala Aro posto sedere mangiare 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 qui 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 sala sala spingere spingere posto posto giusto giusto trasportare trasportare viso viso aeroporto aeroporto posto posto sedere posto sedere mangiare mangiare qui qui tigre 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 fuoco fuoco tirare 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 uzo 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 posto posto restare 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 copertina lotto lotto speranza speranza tigre fuoco fuoco tirare tirare uso uso posta posta restare restare copertina copertina lotto lotto speranza speranza nazione forchetta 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 inverno fratello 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 biglietto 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 doccia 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 taglio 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 vecchio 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 affamato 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 poco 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 riso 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 inverno fratello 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 taglio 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 vecchio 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 affamato volontà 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 vecchio arcobaleno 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 nome nome notte notte verde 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 patinare patinare ragazzo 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 rosso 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 volontà volontà uccello uccello arcobaleno arcobaleno mucca mucca nome nome notte notte verde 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 patinare patinare ragazzo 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 rosso rosso ponte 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 hotel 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 dizionario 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 pino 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 uomo uomo sera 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 pass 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 gioco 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 elenco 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 cane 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 ponte ponte hotel hotel dizionario dizionario pino pino uomo uomo sera sera passo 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 gioco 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 can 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 d pedig Pochi Diapositiva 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 Cittadina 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Palla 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 Dollaro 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 Acquistare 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 Dito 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 Occhio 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 Braccio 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 Pochi Pochi Diapositiva Diapositiva Cittadina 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 dollaro acquistare dito occhio occhio ovest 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 modello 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 marzo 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 asciutto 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 crescere crescere torta guanto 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 raccontare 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 Partire Chiedere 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 Ovest Ovest Modello Modello Marzo Marzo Asciutto Asciutto Crescere Crescere Torta Torta Guanto Guanto Raccontare Raccontare Partire Partire Chiedere Chiedere Comporre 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 Eccitare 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 Pesso Aereo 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 Malato Malato Mai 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 Bicchiere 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 zio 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 vento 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 noi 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 comporre comporre eccitare eccitare so so aereo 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 malato malato mai mai bicchiere bicchiere zio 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 vento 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 giardino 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 appartamento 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 letto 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 cappello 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 domanda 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 Policela mercato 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 isola Isola Gallina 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 Autobus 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 Giardino Giardino Appartamento Letto Letto Cappello Cappello Tempio Tempio Domanda Domanda Mercato Mercato Isola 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 Gallina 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 Autobus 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 Cucchiaio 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 Sempre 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 Sposare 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 indietro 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 ufficio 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 marrone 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 sognare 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 marrone marrone morto morto capire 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 gratuito gratuito sempre sempre sposare sposare indietro indietro moico ufficio buco modine mi viene segnare parcempi il morto capire capire gratuito ospedale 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 simpatico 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 solo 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 la neve la neve la neve rifiuto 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 immagine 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 se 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 famiglia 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 cartello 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 pancina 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 ospedale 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 simpatico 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 solo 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 la neve la neve la neve rifiuto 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 immagine infine immagine se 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 famiglia famiglia cartello cartello panchina panchina contento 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 l'agro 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 così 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 cancello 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 il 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 Legna Cravatta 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 Contento Contento L'agro L'agro Così Così Cancello Cancello Il Il Chi Chi Carta geografica Carta geografica Impourito Impourito Legna Legna Cravatta Cravatta Menzogna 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 Ristorante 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 Cantare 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 Bella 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 Piscina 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 Danza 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 Problema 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 Diario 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 Finestra Cappotto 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 Menzogna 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 Ristorante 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 Cantare Cantare Lice Cappotto Cozzare Bambi Cappotto Bambini Cappotto Cappotto A problema diario diario finestra finestra cappotto cappotto ciao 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 poi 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 toccare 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 scuola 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 signora melone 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 mondo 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 caldo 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 fiume l'american fiume giocare Poi, toccare, toccare, scuola, scuola, signora, signora. Melone, melone, mondo, mondo, caldo, caldo. Fiume, fiume. Giocare, giocare. Sabbia, sabbia. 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 Trova. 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 Metro. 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 Gomna per cancellare. Gomna per cancellare. Gomna per cancellare. Tempesta. Tempesta. Tempesta Tempesta Nuovo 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 Punto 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 Ala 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 Tamburo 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 Accadere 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 Sabbia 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 Trova Trova Metro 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 Gomma Gomma Per Cancellare Gomma Per Cancellare Tempesta Tempesta Come No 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 Next No No New Te tamburo accadere capelli capelli fiore giovane giovane astuccio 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 ma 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 coltello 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 blu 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 importa import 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 perdere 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 capelli capelli fiore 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 astuccio astuccio ma ma coltello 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 borsa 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 coltello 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 mare buio buio nord acqua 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 stupido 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 mettere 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 attraverso attraverso borsa borsa punto punto guidare guidare mare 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 buio buio nord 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 acqua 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 stupido stupido mettere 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 chiave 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 amico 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 la camion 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 essere essere storia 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 musica musica famoso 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 dove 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 cucina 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 Chiave Chiave Amico Amico La La Camion Camion Essere Essere Storia Storia Musica Musica Famoso Famoso Dove Dove Cucina Cucina Signore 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Tiro Cuaccia Cip Tiro Tiro Cip Cerbo Cervo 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 Quello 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 Sale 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 Metà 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 Tanto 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 Cuore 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 Un Cuore signore il prossimo tiro tiro cervo cervo quello sale sale metà metà tanto tanto cuore cuore squillare squillare bere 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 lampada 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 pomodoro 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 vincere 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 soffio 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 casa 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 tempo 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 cosa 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 frà fra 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 Strano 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 Bere Bere Lampada Lampada Pomodoro Pomodoro Vincere Vincere Soffio Soffio Casa Casa Tempo Tempo Cosa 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 Fra Fra Strano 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 Velocità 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 Scusa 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 Primavera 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 Bruciare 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 arrabbiato caffè caffè ogni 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 male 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 compagna di classe velocità velocità scusa scusa primavera primavera bruciare bruciare arrabbiato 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 caffè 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 ogni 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 male male altro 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 compagna di classe compagna di classe tutti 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 combattimento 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 Cena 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 Pazzo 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 Succo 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 Persone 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 Calendario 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 Visita Animale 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 Ricco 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 Tutti Tutti Combattimento Combattimento Cena Cena Pazzo Pazzo Succo Succo Persone Persone Calendario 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 Visita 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 Animale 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 Ricco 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 Spesso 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 Gin Ginocchio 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 Fa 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 Stagione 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 in giro notare notare largo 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 quale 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 spesso spesso la minestra la minestra ginocchio ginocchio fa fa stagione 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 notare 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 largo largo quale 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 montagna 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 chiuso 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 dopo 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 spalla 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 chiuso s is sa strada stasera stasera re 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 montagna montagna chiuso chiuso ancora ancora dopo dopo spalla spalla volere volere corso corso strada strada stasera stasera stasera